bella a tutti gente benvenuti in un nuovissimo video cover dove oggi farò la cover di amore e internet di fredez e noemi io vi ricordo di iscrivervi qui sotto qui sotto lo siete scritti iscrivervi di lasciare già un bel mi piace e scrivere un commento io vi lascio ora vi canto finito inserito ok quando dal telefonio mi diverso femminile scrivo un film di un secondo non da pensare mi aspetto che ti piaccia stare sotto le coperte le copertine prima vizio il mio figlio è legato e il credito. Vondo amore tossico, nelle sue figli privati, sulla bocca del sorma. Spirire l'invento, la mia rosa non ci chiede, non sono inlevato e colore in teto. Noi mi hanno, non voi deve evitare che il credito, hanno dolore assvento, e senza guardare, non sono durabile, Grazie per la visione! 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 Grazie per la visione!